E' un po' di bloccio, ma ti esiste? E' un po' di bloccio, ma ti esiste? E' un po' di bloccio, ma non puoi andare a andare All jokes aside, io ero un campione, io ero un campione Io ero un campione, io ero un campione Io non ti amicini, scomche e morse, non ti fidi Vado ancora fuori campione, luchini Tu mi ci faccio, io cando, filmi fattini We all give no game, mex, work, phone check, one two What is this? What does me face the consequences of what I ever Just fuck the business, pow! Le mie staff li toccabili, Kevin Costner, le tue pensaglie giostre Sono quello che non sta nei forse, tu sei quello che da poco non ci siamo Uccido e precisate, non è la giusta causa More of fuckers like me, one in a thousand Ma è venuta la beta, ma è stato un ingordo Cosa è solo quello che mi spetta, la vela in guerra ha potuto la meta Ogni volta dimostronto, non è mai scaletta Questi rapper non servono a un cazzo Pinte e fuggite se sto nel palazzo a morite Quando finendo che cazzo muore, eh? Se spunto solo, cazzo vuoi! No se li scatti!